Questo è il tricolore sabaudo, la bandiera del Regno d'Italia. Dapprima vessillo sulle navi da guerra sabaude, quindi dall'8 maggio del 1848 divenne bandiera nazionale ufficiale del Regno di Sardegna, issata per la prima volta su Palazzo Madama a Torino. Fu bandiera d'Italia fino al 19 giugno del 1946, quando, con decreto presidenziale, dal tricolore venne tolto lo stemma della casa regnante. Questo campeggia al centro della bandiera. Croce bianca su campo rosso. Agli albori il blasone dei Savoia era un'aquila nera su sfondo oro. Lo stemma attuale, secondo lo storico francese Jean Cabaret d'Orville, vissuto nel XV secolo, ebbe origine nella seconda crociata, la crociata voluta da Bernardo di Chiaravalle. E lo stemma prese i colori della bandiera da combattimento dei Cavalieri Ospitalieri di San Giovanni di Gerusalemme, rossa con croce d'argento, simbolo di trionfo nel sangue della battaglia. Battaglia vinta dal conte Amedeo III di Savoia, che guidò i crociati. Da allora, dal 1147, questo è lo stemma dei Savoia fino ad oggi.